Camilla, Nicoletta qui a sinistra, Nicoletta a sinistra non guardo, le più belle della serata, Nicoletta a sinistra Fermate dietro, fermate le persone dietro, Camilla qui alla tua sinistra, Valeria a sinistra, Valeria anche qui Lidia lo sguardo a sinistra, un passo a sinistra, un passo a sinistra, a sinistra Claudia lo sguardo Eccoci qui, qui a sinistra